C'è un bichet d'acqua con limone, solo bichet d'acqua, minerale, se ce l'hai fredda e gassata E' un bichet d'acqua con il bichet d'acqua con il bichet d'acqua con la città Come so? Va bene, Luca? Con la residenza? Bene Con il mostro la metà Sonate Scorri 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 Grazie. Ma Marino, queste piante sono vere o pinte? Queste? Vere o? Ah, sono vere? Sì. Ma voi le ammaffiate ogni quanto? Tutte le mattine, perché? Sì. La mattina presto o la sera tardi? Sai quanto devo lasciare? Un giro perché le ragazze.